SILURI A POPPA SILURI ABBABORDO SILURI ABBABORDO SILURI ABBABORDO SILURI ABBABORDO SILURI ABBORDO SILURI ABBABORDO Grazie a tutti. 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 Rilasciata cortina fumogena. Avvistato incrociatore nemico. Corazzata nemica distrutta. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Generatore di fumo avviato. I nemici stanno per vincere. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. Sovralimentazione disattivata. una corazzata nemica. Allarme incendio! La porta aerea in nemica sta colando a picco. Problema risolto, signore. Sovralimentazione disattivata. La squadra nemica è in vantaggio. Applausi singolo okolo. Allarme modifici. Speche. Let pole servite. Mari usare molesto. Commune come si vehicula senti. Passival backer. Grazie a tutti. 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 Problema risolto, signore. Incrociatore nemico distrutto. Grazie a tutti. Rilasciata cortina fumogena. Sovralimentazione disattivata. La squadra nemica è in vantaggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.